I pregi del Chihuahua. Ti riempi di baci, non ha mai odore sgradevole, è facilmente portatile, non è un cane testardo, non ha bisogno di toilettatura, non necessita per forza di uscire tutti i giorni, dorme almeno per tutte le ore che dormi tu, è un gran camminatore, mantenimento low cost.